Ecco fatto, apertura di galline in fuga Apro Si fa così Chiudo Vedo se funziona Sì Adesso sì Adesso sì Sta per iniziare Galline in fuga Canti la parte della nonna Che c'è? Ringrazia la nonna Chiudi la porta Si si premo qua Sta per iniziare E questo film Incredibile Finite Sta per iniziare Questo film Galline in fuga L'ho ordinato Dal 5 novembre Ed è arrivato il 10 novembre Il disco originale di Galline in fuga Questo qua È il mio preferito È il mio preferito È il mio preferito Adesso stacco, si si, adesso stacco, si si.